Ho sbagliato scarpe stamattina Ho sbagliato scarpe E ora sono arrivato in ufficio e Jackie Ah, buongiorno a tutti intanto Let's go Sembro che cammino in chiesa Silenzio e questo umore di tacchettini Ma siccome io so Tengo sempre un paio di scarpe qui Di scorta Dovrei tenermi anche i pantaloni Per l'esperienza di ieri Andiamo avanti Oggi è nuvolo ragazzi Ciao Allora andiamo a spostare una barchetta Io e Jesus qua di fianco a me Hola Jesus E vi faccio vedere come si fa a fare Si pulire le pompette La tanica dalla cacchina La cacchina dalle taniche Il tempo intanto è brutto C'è nuvolo Questa è una barca di Justin Che ha venduto Finalmente Quindi ora dobbiamo portarlo A svuotare le taniche Perché il nuovo cliente vive in Alaska In Canada scusami Questi due Questo è un Ferretti molto carino Forse vi avevo già fatto vedere Vi avevo già fatto vedere In un video Il nuovo padrone Chiaramente non è Non è in città Quindi dobbiamo Spostarla E sbottare le taniche Allora andiamo Andiamo No, però no Cazzo, non ricordavo più questo coso Che casino Boh Oh Weya Dos E dos Is there There must have been a front over there Is there Ah, cool Water Rock on the right On the starboard side Per tutti gli schiettino Che si arrabbiano sempre Che non parlo nautico Oh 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 Ah Ah It's still wheel It's not working It's switched downstairs Must have been Something Turn off the first street Turn off the first street Uh oh It's still wheel Uh Hidratico Della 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 Del timone Non funziona Ah Pensavo che funzionasse Invece non funziona Però la cosa bella è che possiamo guidare questa barca Anche senza Timone Thank you Hi, quindi Justin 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 ha già scaricato le pompe ieri Grazie mille Grazie Ate Ad Ate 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 E Ate Ate ah e quindi mi sono comprato la bicicletta nuova così ho pensato di cominciare a fare un po di attività in montagna dove vivo quindi una mountain bike non fa mai male non vedo l'ora di spomparmi caruccia ragazzi ho comprato la macchina nuova oh my god it's so sweet i used to race my partner in racing used to be uh alessandro zanardi zanardi i know that i know about you jimmy oh my god oh my god si che figata da quanta che non vedo più una cinquecento un cinquino and that's initial right here in the middle no it's ok now i can now it's ok ragazzi ragazzi che spettacolo e poi guardate come messa bene comunque ah ragazzi made in italy so questo è tanto per darvi un'idea questo è jimmy vassar lui era un compagno è un pilota professionale yeah pilota professionale lui è un grande campione di dalla formula indie e ha vinto campionati era compagno di alex zanardi quando facevano quando zanardi correva a formula indie quindi lui ha portato una barca qui in marina e oggi è venuto a farmi vedere questo piccolo gioiello bellissimo piccolo gioiello bellissimo Cercando disprattamente di finire il video, anzi di iniziare il video, per voi ragazzi, ma non posso perché sto parlando con Gio intanto, Gio di ciao, ciao a tutti, Gio ragazzi, le Emilia mi stanno massacrando tra, no aspetta, no calma adesso, Gio sto cercando di parlare con Gio, Gio di qualcosa, ti volevo dire non ti resta parlare, guarda che mostri, uno e due, stop ok, ora ragazzi, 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 andiamo, basta, sembrano dei, no, sembrano te le comandate Gio, esatto, se non è di colla dall'altra stanza, per me me le sta facendo pagare tutte con questo, ragazzi, io questa serata, oh come on, vi voglio salutare, anzi vi faccio dire, saluto da Gio, Gio chiudi il mio video, vai, iscrivervi al canale, ci vediamo un prossimo video, e PS la mia macchina sta ancora all'Audi, ciao a tutti, per chi mancava questa cosa Gio, eh, eh sì, vai, un bacio a tutti quanti ragazzi, noi ci vediamo alla prossima, ciao.